nel percorrere un sentiero nel bosco, pensare ad incontri piacevoli ed emozionanti, di quelli belli presenti solo nelle favole, che meresti vivere anche per poco per poterne poi raccontare la storia. E pensare a quelli, stordito dall'amenità di quel luogo, così lussureggiante, fresco e accogliente, scorgere in quel fitto rincorrersi di alberi e cespugli del sottobosco, sotto un sole quasi vicino al suo ovest, la presenza di un'ombra fugace, che aveva qualcosa di strano, e preso da quella curiosità nello stare fermo, catturare in quei colori della natura qualcosa di unico e meraviglioso, di una particolare bellezza così naturale da ammirare nel silenzio delle parole, dando voce solo alle immagini nella visione degli occhi per quello splendore. Nel muovermi quasi impercettibilmente e restare a bocca aperta nell'incontro ravvicinato subito dopo di quella creatura magica, una slips, una tenera fata dell'aria, dal viso espressivo di quelli che colpiscono, dagli occhi puri che incantano, dai capelli di seta che riflettono luce, in abiti così morbidi e avvolgenti da esaltarne il corpo e dalla leggiadria di un fare, che quelle fate spesso, in quell'incanto, lasciano ammaliati solo per poterlo raccontare. Una slips, una fata dell'aria, testo e voce di Mauro Mazza.